Lascia mai solo, Michele mio, non sai come la tratta, sempre un gollo gollo, mamma mia. Ma perché, che fa? Che fa? E adesso lo vedi quello che fa. Vieni qua, vieni, ascoltiamo. Tu non ti devi vergognare, questo è un caffè? Tutti i signori, dopo aver camminato tanto, entrano nei caffè per riposare un poco. E se no, che facci in gamba, mamma, sempre. E poi qua spesso viene il dottor Cicillo, è capace che lo incontriamo, eh? Buongiorno a tutti, buongiorno. Signori, ecco mia figlia, si chiama Rosina. Siediti qua, Rosina, siediti, che adesso ordiniamo una bella cioccolata calda. Cameriere, ti piace la cioccolata calda a te, mamma? Io lo so che ti piace. Uè, e stai diritta, fatti vedere. Così, brava. Fa aprire un po' che cosce, cosce. E sti capilli, sciogliti a mamma, che sei tanto bella con i capelli sciolti. Cameriere! Comandi! Portateci due tazze di cioccolata, una per me e una per mia figlia. Questa è mia figlia! Calda! Tiene la febbre! No, la cioccolata calda! Andate, andate! E scopriti a mamma, scopriti, favrei un po' che zizzella. Figlia mia, tu se non ti levi questa vergogna con questo brutto carattere che tieni, non ti mariti mai. Tu ti devi maritare, perché io sono rimasta vedova e mi voglio sistemare. E quando tu ti mariti, io lo sai che faccio? Me ne vengo con te e faccio la padrona dentro la casa tua. E perciò mi devo maritare, perché tu ti devi sistemare, devi fare la padrona dentro la casa mia. E certo, e che faccio, ti lascio solo a te? Te pozza mai razza? E no, mamma, perché io ti devo guidare, io ti devo assistere, ti devo proteggere, ti devo difendere, ti devo sorvegliare, ti devo stare vicino. Tu non puoi vivere senza mamma, ma io non ti abbandono mai, non ti lascio. Io già sto sempre con te, io sto sempre appresso a te. Mamma vive solo per te. Io ti rompo sangue mia, vita mia, coro mio e l'anima mia, per farti vivere libera, felice, sempre contenta, perché mamma ti vuole bene a te. Ma tu lo sai quanto bene ti vuole mamma a te? Assai, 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 ma tanto, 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 tanto bene ti vuole mamma a te. E tu? Avo bene a mamma? Io no! Bravo, bravo. Michele, tu hai visto che mamma tiene sta povera guagliuta? Ma la posso mai sposare? Sposo da mamma. Uè, ma che stai facendo, piangi? Quella piange. E no, mamma, non devi piangere. Tu devi ridere, figlia mia, devi ridere. Lo sai che quando piangi diventi brutta. Guardate quanto è brutta mia figlia, guardate. Sta piangendo. No, mamma, tu devi ridere, devi fare come fa tua madre. Io rido sempre. Perché la vita è bella, figlia mia. Devi ridere, ridere e cantare, cantare e ridere, ridere e cantare. Perciò ridi e canta, canta una bella canzoncina, che muovini il cameriere e facciamo una bella figura. Furturella, te la ricordi, Furturella? E come fa, come fa? Tiena vedella con ma che la fortuna è, piccerella, piccerella, fortuna è, che dice, che piensa, che fai, amaraia, fortuna è, i mamori, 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 mamore. Per te, ah, quanto è bella fa amore con te, ah, quanta volta te voglio passare, com'è bella fa amore con te, ah, quanta volta te voglio passare. La cioccolata. Grazie, sentite mia figlia come canta, ah, bene. Calda. Sì, calda, calda, a quest'ora è sempre calda. La cioccolata è calda. Ah, la cioccolata, sì. Ma pure Rosina è calda. Si chiama Rosina. Pure mia moglie si chiama Rosina. Voi siete ammogliato? Sì, e tengo pure due figli, Gennarino e Concettina. Uè, uè, uè. Ma che canta fa? È ammogliato. Voi siete ammogliato, voi? E andate, andate. Devo
servire altro. Che volete servire? Siete ammogliato? Non servite, Iadavin, sì. Tutti ammogliati. La truass uno. Rosina, e ma là ci sta Cicillo il medico. Te l'avevo detto che venivi in questo bar. Adesso lo chiamo direttamente. Dottore! Dottore! Non lo chiamare, non... Lassa! Dottore! Mi avevo visto! Mannaggia, signora! E come state? State bene? Non c'è male. L'avete sentita mia figlia cantare? No. Non l'avete sentita? Ha cantato Furturella. Tienava delle gomma, che non l'avete sentita, no? No, signor, non l'abbiamo sentita, no. E come vi trovate nella nostra pensione? Benissimo. Ah, la pensione Stella Unica. Non ce n'è una uguale in tutta Napoli. La comprai quando lasciai l'arte e la chiamai pensione Stella perché io ero una grande stella del caffè champagne. Ah, Napoli! Era tutta ai vostri piedi, signora? Sì, tutta ai miei piedi. Avevo un repertorio vastissimo, sapete? Da Lili Cangì a Nini Tirabuchon, alla Frangese. Voi la conoscete a Frangese? Song francese, vengo da Parigi. E sono a Chiappembesa, bella già di... La conoscono. E tutto il mio repertorio adesso passerà a mia figlia, sì. L'ultima che ha imparato è Spingolo francese, in italiano Spille da paglia. La volete sentire? Cameriere! Sentite come la canta bene. Comandi. Accompagnate mia figlia, state a sentire. Andiamo. Dove andate? Al pianoforte, Spingolo francesi. Buongiorno, me ne jette dalla casa, io andavo a andare a Spingolo francese. Noi orna manaiette dalla casa, e andava nenne Spingola francese, e andava nenne Spingola francese. Ma chiamano figliola, trase, quando Spingola marai vanno tornese. Ma chiamano figliola, trase, quando Spingola marai vanno tornese. Quando Spingola marai vanno tornese. Ia, ca, sono un po' deziosa, soprattutto mamma che è vinta la casa, a chi va belle spingola francese, a chi va belle spingola chi va, e io che sono un po' deziosa, soprattutto mamma che è vinta la casa, a chi va belle spingola francese, a chi va spingola chi va. A chi vo spingula, chi vo? Chi vo, chi vo, chi vo, chi vo, chi vo? Chi vo, chi vo, chi vo, chi vo, chi vo? Chi vo? Avete sentito come ha cantato bene mia figlia? Ha cantato solissima. Ah, dottore? Sì, e noi questo facciamo alla pensione Stella, sì? Candamma sei. Sì, era solo che vi sento, signora. Ah, dottore? Signora. E un giorno la pensione Stella sarà sua. Bene, signora, bene. La eredita lei. Che piacere. Sì, è vero. Dottore? Sì, signora, sì. Chi sposa mia figlia? Fa un grande affare. Complimenti. Perché io lascio tutte cose a essa. Dottore? Che c'è? Ma voi che dite? Lo trova il marito mia figlia? Certamente, figuriamoci, signora, come no. Certo, perché tanto è bella, vera mamma? Dottore! Signora, vi prego, non stiamo parlando. Sì, ma io vi voglio far vedere quanto è bella. Bella, bellissima. Ma guardatela pure di no, vabbè, con permesso. Avete visto solo la bellezza? Con permesso, signora. Dottore! Se n'è andato. E non t'ho guardata proprio. Eppure sono...
sono intervenuta io personalmente. E proprio per questo, mamma. Perché sei intervenuta tu personalmente, perciò non mi ha guardato. Tu li hai fatti scappare. Io? Perché ti metti sempre in mezzo, tu fai sempre tutto tu. Tu non lo vuoi capire. Io te l'ho detto tante volte. Tu mi fai campare, mamma. Mi fai campare. Tu mi devi lasciare sola. Se mi piace qualcuno ci penso io. Ti metti sempre in mezzo tu, fai sempre tutto tu, dici tutto tu. Pure la canzone l'hai cantata tutta tu. Che mi hai fatto fame. E mos mi hai fatto fame. Manca una nota. Manca una nota. Io non ce la faccio più in te. Io non ce la faccio più. Vabbè. Sì. Hai ragione. Questa volta ho sbagliato. Questa volta? Sì, ma... Ma mo che stai facendo, piangi? E piangi un'altra volta. E io te l'ho detto che non devi piangere, perché quando piangi diventi brutta. Tu devi ridere, figlia mia. Devi fare come fa tua madre. Io rido sempre. Mamma ride sempre, perché la vita è bella, figlia mia. E poi che facciamo? Mo torni il dottore e ti fai trovare che stai piangendo. Anzi, sai che fa mamma tua adesso? Appena arriva il dottore, ti fa cantare la seconda parte della canzone. Sì. La canti tu da sola. Io non intervengo proprio. È così. Ma i passi te li ricordi, le mosse, tutto cosa. Ecco, tu devi fare così, no? Vai verso il dottore e gli canti. Di chi è si tu merrai tre quattro va? Te rompe tutte, spingo la braccia. Di chi è si tu? Ma che stai facendo? E beh, ma come ti permetti? Ma che rira fa? Sei scema? Non c'è niente da ridere, figlia mia. Niente. La vita è triste. Triste. Vai come a me. Io non rido mai. Mai. Iamugeni e sciagas, cammina. Vieni, se ne sono andato.